Ciao a tutti e benvenuti al primo video tutorial sui mixer Midas M32 Live. Oggi vedremo quali sono le operazioni preliminari da svolgere sul mixer e come poter cominciare subito a mixare. Per prima cosa verifichiamo nella pagina di configurazione del nostro mixer la release firmware. Mi raccomando che sia il mixer che le stage box e le schede di espansione del mixer siano tutte quante all'ultima release di firmware. Quindi andiamo a verificare sulla pagina setup, sulla colonna firmware vediamo la versione di firmware che c'ha il nostro mixer e se andiamo a cercare la nostra scheda, in questo caso io ho una DN32 Dante montata, vedo anche la release firmware della mia scheda a bordo. Per andare a fare gli aggiornamenti, andate a scaricare gli aggiornamenti, andate sul sito midasconsole.com, premete nella sezione prodotti, Enterprise, andate a cercare il vostro mixer, quindi in questo caso il mixer digitale, il nostro M32 Live, sezione download, qui trovate l'ultima versione di firmware che è il 3.11. Nel caso i fader si muovano lentamente, vi conviene fare un downgrade alla release 3.07 che trovate su questa pagina premendo la spunta Show Legacy Version, la scaricate, scaricate anche l'ultima release che è la 3.11, bene, dopodiché inserite una chiavetta sul vostro computer e vi mostro le due procedure che avete per fare gli aggiornamenti. Prima procedura: prendiamo il nostro firmware, lo mettiamo dentro alla chiavetta USB, decomprimiamoli entrambi, perfetto, espelliamo la chiavetta, la inseriamo sul frontale del mixer nella sezione di recorder. Dobbiamo essere sicuri che la chiavetta sia stata vista, deve accendersi la lucetta Access quando la inseriamo, quindi probabilmente la mia in questo momento non è vista esattamente. Riproviamo. Ecco, adesso si è acceso il LED. Quindi una delle modalità di update firmware è andare nella pagina setup, sotto la colonna dei firmware selezionare update firmware e qua andare nella cartella dove ho il firmware che mi interessa. Lo seleziono e poi la console mi chiede se voglio fare oppure no l'aggiornamento delle firmware. Quando fate l'aggiornamento, allora, sarebbe il caso di salvarsi le scene su un dispositivo esterno, ma normalmente non vengono cancellate, però per sicurezza forse è bene sempre fare un backup dei dati. In questo caso gli diamo yes, lui fa il check dell'integrità del file e poi fa l'aggiornamento, che dura pochi minuti. Alla fine riavvierà la console. Sta riavviando la nostra console.
Attenzione che l'aggiornamento non prevede anche l'aggiornamento delle schede a bordo del mixer, cioè delle DN32 Live, delle DN32 Dante, MADI, ADAT, USB. Quelli sono aggiornamenti che vengono fatti stand alone e dopo vediamo anche quello. Bene, ho fatto il downgrade della TR-07. Adesso vi mostro un'altra procedura, in questo caso un'altra procedura diciamo un po' più sicura se vogliamo fare gli aggiornamenti firmware. Quindi togliamo la chiavetta, la rimettiamo sul nostro computer, il file lo mettiamo direttamente nella cartella root, quindi qua sopra, ok, in modo che non sia dentro una cartella. Rimuovo la mia chiavetta, spengo il banco, metto la chiavetta, tengo premuto il pulsante View e accendo il banco. Adesso lui si sta caricando il firmware, quello che vede fuori dalle cartelle fondamentalmente. Questo è un modo anche nel caso il vostro banco non avvii correttamente il software per rifargli fondamentalmente il software di tutto quanto il mixer. Andiamo a vedere se è andato a buon fine, quindi setup, aggiornamento firmware alla 3.11. Nello stesso modo si fa l'aggiornamento della scheda DN32 Live, ovvero in questo caso andiamo sul sito Clark Technic, quindi clarktechnic.com, sempre Enterprise nella sezione prodotti. Qua abbiamo la fortuna di avere già direttamente la DN32 Live, in quel caso potete cliccare direttamente sull'immagine, senza andare a cercarla. Comunque in generale sul sito Clark Technic trovate tutte quante le schede di espansione del mixer con i relativi firmware e con la procedura di aggiornamento per i firmware. In questo caso per la DN32 Live l'aggiornamento firmware è l'A12. Il metodo di aggiornamento è l'ultimo che avete visto, ovvero dovete mettere all'interno della chiavetta USB solo il firmware decompresso e non all'interno delle cartelle, solo il firmware della scheda e basta, unicamente, e da mixer spento fare la procedura che avete appena visto. Vi consiglio di farlo a prescindere dalla release firmware che c'è la DN32 Live. Sempre nella sezione Global dobbiamo verificare il sample rate, che ovviamente deve essere uguale tra i vari mixer e tra il mixer e le stage box. Nel caso delle DL32 questo non è un problema, nel caso delle DL16 dove io posso impostare il sample rate, questo può essere un problema. La sincronizzazione del mixer, quindi se è internal è lui a dare il clock e la sincronizzazione a tutto il resto del sistema, ok? Se invece è in AS50AB o expansion card si sta prendendo il clock da un'altra parte, quindi non è lui il master di clock. Fate attenzione che in ambito digitale in queste console ci può essere un solo master di clock, uno e uno solo, deve essercene uno e uno solo e deve esserci sempre. Se abbiamo fatto bene le cose, qua in alto avremo tutti quanti i LED verdi, che vuol dire che siamo allineati con tutto quanto il nostro impianto. Bene, adesso possiamo cominciare a mixare. Tutta la sezione a sinistra dello schermo è la nostra channel strip, ok?
channel strip, che è quella che ci permette di operare a livello di EQ, mandate bus, dinamiche, gate, eccetera, eccetera, sui canali e sui bus del mixer. Per fare questo come si fa? Seleziono il mio canale, quindi adesso questa sezione è relativa a questo canale, e se voglio vedere le varie parti del mixer, quindi la configurazione dei preamplificatori, impostare i gate e le dinamiche, posso andare di sezione in sezione premendo il pulsante View. Da notare che se i pulsanti non sono illuminati di arancione, quella sezione non sta funzionando. Ok? Quindi se io faccio delle modifiche all'EQ del mio canale 1 e non premo l'equalizzatore, il pulsante EQ, non avrò fatto nessun tipo di equalizzazione. Questo è facile da vedere anche dallo schermo comunque, perché vedete, se premo EQ diventa arancione tutta quanta la parte di modifiche che ho fatto. Bene, altra cosa che sicuramente può interessarvi è fare il link dei canali, soprattutto quando tratto dei contributi stereo. Il mixer fa il link tra un canale display e il successivo pari. Per fare questo seleziono il canale, vado sulla parte home del canale e premo l'encoder in basso a sinistra, quello sotto alla scritta link. Mi chiede se voglio linkare i canali. Adesso i canali 1 e 2 sono linkati. In questo caso sono linkati in tutto. Quindi posizione dei fader, guadagno dei preamplificatori, modifiche ai gate, dinamiche e equalizzazione, e adesso ovviamente vengono trattati come canali stereo, quindi buttati uno tutto a sinistra e l'altro tutto a destra. Questo posso farlo anche nella sezione bus. La sezione bus sull'M32 e anche sull'M32R è sotto allo schermo. Quindi nella sezione bus posso trattare il bus nello stesso modo e quindi avere dei bus stereo che posso linkare l'uno con l'altro. Nella pagina di setup del banco io vado a scegliere cosa linkare dei canali, perché magari mi interessa linkare solamente i fader, ma tutto il resto, EQ, delay, preamplificatori, dinamiche, non mi interessa linkare. Se per un qualche motivo vi perdete, vi siete arenati su qualche configurazione strana, andate sulla pagina Home, Setup e inizializzate la console. Qui avete 4 modalità di inizializzazione. Console, ovvero inizializzate la situazione attuale, quindi premiamo e vediamo cosa succede, gli diamo Yes e la console è con le channel strip tutte pulite. Oppure Show Data, in quel caso cancellate tutte le scene che avete. Libraries, in questo caso inizializzate le librerie interne del mixer, oppure Factory Reset, come se aveste sballato il mixer nel preciso istante in cui ci avete messo mano. Per oggi è tutto, grazie. Trovate tutti i dettagli sulle console e sui nostri dealer network sul sito musictribe.preasi.it/Midas. Se volete scriverci potete contattarci sulla nostra pagina Facebook Midas Console Italia. Nel secondo capitolo di questi tutorial vedremo più nello specifico le mandate bus, le matrici, il routing e come assegnare colori e nomi ai canali. Grazie a tutti.